Ciao a tutti. Ciao a tutti. Oggi abbiamo trovato un sacchetto con il treno Lego Non dico. che monteremo. Bello. Bello. Il numero 2. Esatto. Pistello. Tetto. Dado. Io direi che possiamo incominciare. Se non l'avete ancora fatto, ricordatevi di mettere mi piace, iscrivervi al canale e cliccare sulla campanella. Ok. Poi puoi girare pagina. Sì. Gira pagina. Ok. Cosa abbiamo qua? Due partitani Due pezzi gialli. Uno, l'ho trovato. di È bravissimo. Fa vedere? Ok, bravo. Metti questo. Lì davanti, bravo. E poi manca il pezzo nero. da Sappielita e Malola Ma chi sono? e mi Licia e Manola. mette Le tue maestre. Monica Puppetto Scatole Moico Cinzia. Buon viaggio, che sia un'andata o un ritorno, che sia una vita o solo un giorno, che sia per sempre un secondo. L'incanto sarà godersi un po' la strada, amore mio comunque vada, fai le valigie, chiudi le luci di casa. Coraggio, lasciare tutto indietro e andare, partire per ricominciare, che non c'è niente di più vero di un miraggio. Quindi giriamo e dobbiamo mettere due pezzi fatti a ponte. E per quanta strada ancora c'è da fare, amerai il finale. Shadow love, shadow love, shadow love, shadow love. Shadow love, shadow love, shadow love, shadow love. Chi ha detto che tutto quello che cerchiamo non è sul palmo di una mano e che le stelle puoi guardarle solo da lontano? Ti aspetto dove la mia città scompare e l'orizzonte è verticale, ma nelle foto hai gli occhi rossi e vieni. Allora abbiamo finito di montare il treno. Abbiamo fatto anche questa qui. Anche una tuttetta. C'è una giostretta. La mia mamma. E poi la postazione per metterci la telecamera. Sì. Per il buio. E c'è anche la luce, esatto, così si vede la luce nel buio. È tutto. Hai visto? Così facciamo così, diventa così. 1 e 2. Ecco qua. Era tuttino. Fantastico. Danno Una giostrina. un bimbo detta. Più. E poi E poi gira. Se ti è piaciuto questo video, lascia un like e iscriviti al mio canale. Ciao!